Io sono Aurora Cavallo, sono legata all'Università del Molise, Dipartimento di Bioscienze e Territorio. Sia molto importante parlare di agricoltura urbana e pensiamo che sia molto importante cercare di mettere insieme il ruolo che il fenomeno urbano può ricoprire nel favorire, nel far crescere il ruolo degli spazi coltivati all'interno, intorno alle città, per questioni che attengono alla disponibilità di cibo, ma per questioni che attengono a temi di carattere spaziale e configurativo, evidentemente anche questioni di carattere sociale ed economico. L'agricoltura urbana può avere un ruolo nell'aumentare la giustizia, nel favorire processi di democratizzazione e soprattutto può avere un ruolo molto importante rispetto a quello che è il rapporto tra gli attori. In Italia c'è un quadro di esperienze molto interessanti sul piano delle iniziative dal basso, c'è un quadro estremamente variegato che guarda al ruolo delle associazioni dei consumatori, al ruolo dei movimenti civili, dei movimenti civici legati alle città, però probabilmente va registrato la difficoltà delle politiche pubbliche nel reggere e ricomporre le relazioni tra queste iniziative. Visto che la mia specializzazione è l'agricoltura, abbiamo pensato di fare un progetto che potesse avere entrambe le caratteristiche, inserimento lavorativo ma anche sociale. E in questo modo abbiamo raggiunto l'obiettivo di un inserimento sociale. I ragazzi adesso conoscono di persona a chi vanno a coltivare, per chi lavorano, e chi mangia conosce di persona chi li coltiva l'orto. Volevo sapere l'estensione di questi orti e come è stato deciso il disegno di questi orti? Ho preso questa iniziativa di usare l'agricoltura sinergica perché è un sistema a bassa manutenzione e che mi avrebbe garantito soprattutto di evitare l'uso di mezzi pesanti, quindi di trattori. La forma spaziale degli orti è una scelta funzionale. Et donc, en fait, réfléchir aux questions d'agriculture urbaine, c'est réfléchir à la diversité aussi de ces agricultures urbaines au sein du monde, mais aussi à la diversité des processus qui transforment la place de ces agricultures urbaines et périurbaines de la même manière à l'échelle mondiale, et puis réfléchir aussi à la diversité des enjeux qui participent soit à réduire, soit à implanter, soit à réimplanter l'agriculture urbaine. Et quand on débat là-dessus, eh bien, je pense que ça peut permettre d'éviter des conclusions trop restrictives et donc d'éviter le risque de laisser la bonne alimentation aux personnes aisées, éduquées, et puis l'alimentation aux personnes les plus pauvres, ce qui soulève en fait des enjeux de justice sociale et spatiale. Quand on réfléchit en termes de justice à ces questions d'agriculture alimentaire, ça doit permettre d'aller vers plus d'équité dans l'ensemble de la construction de ces systèmes alimentaires. Donc peut-être que c'est l'inverse, c'est penser d'abord des enjeux de justice sociale et spatiale au sein des métropoles et voir comment l'agriculture, comme d'autres fonctions urbaines, peut être un facteur pour limiter le fonctionnement des villes à deux vitesses, pour limiter l'augmentation des disparités.